Siamo a Desenzano e batte Marco Schiavon Risponde Pettinari Pettinari in formissima 15-0 Arabona Tu devi sbagliare Mi fai sbagliare Il braccio, bisogna lasciarlo andare Il braccio, Pettinari, il braccio Lascia andare Guardate Danilo Pettinari in grande forma Non mi preoccupare, porto via adesso Schiavon c'è la battuta Alla Ranic Smb Ranic C'è la campi dove ci torna C'è la campi di strada Scusate O io chiamerei il falco perché erano lì Ma che battuta schiavonne Chiamano Oscar Ranic Schiavon Ranic E' una frustata Chiamano Oscar in forma oggi Vedi perché c'è il WP Allora si è gasato Per me anche la maglietta E' la maglietta pure che porta bene Pettinari sembra le rani Mi sembri Sara e Rani come batti